È l'alba, siamo partite alle 6 da Treviso. Un po' di neve, siamo entrati in Austria. L'entrata in un autogrill di pan pepato. L'autogrill visto dall'esterno. Corone dell'Avento in un mercatino di Graz. Paesaggi di Graz. Adesso vedrete un pupazzo di neve fatto in marmo in una piazza di Graz. Qui c'è tutto l'anno. Graz è anche famosa per i cortili interni. Quello è uno dei più grandi cortili interni, ce n'è un altro dove sta il presepe di Piazza, che poi andiamo a vedere anche insieme. E questo era il collegio dei Gesuiti. Oggi è la sede della chiesa, della diocesi. Adesso sentirete un carillon in una piazza di Graz. Allora facciamo dall'infino. Extra eine Menge fotografieren. Questo è il carillon in una piazza di Graz. Si è bloccato, non funzionava bene. Addobbi natalizi. Questi alberi sono messi al contrario contro la cattiva sorte. Fatta anche una persona, se volete magari andate per finire in foto, c'è anche
Il presepio di ghiaccio a Graz. Uno dei mercatini a Graz, ce ne sono ben 14. Blesler, buoni. Addobbi natalizi. Questo dovrebbe essere un museo dell'arte. Una chiocciola è un bar e ci fanno anche spettacoli. Si accendono le luminarie. Qui è dove proiettano il calendario dell'avvento. Dio suonava, vedi che Dio suonava. Hai capito che Dio suonava? Parlare di hai visto? La via principale di Graz. Qui proiettano il più grande calendario dell'avvento dell'Europa. Il secondo piatto che abbiamo mangiato nell'albergo di Graz. Come dolce la Sacher.
Direzione Maria Zell. Salite a piedi per la piazza di Maria Zell. Mercatino di Maria Zell. La più grande corona dell'Avvento. Maria Zell, qui c'è di tipico il pan pepato. Con il pan pepato la storia di Hansel e Gretel. Ad ogni ora si fanno una suonata. E con la capretta ciao da questo giro in giro.